Una sfida che va combattuta tutti i giorni. Di essere libero nel decidere che cosa vuole fare. Passare questo messaggio di bellezza a questa persona, a questa casa. Dare forma alle proprie idee. Essere un artigiano è bellissimo. Lì capisci che ne vale la pena. Dobbiamo rimboccarci le maniche e cercare di inventarci qualcosa. Per me l'artigianato è arte. Avere la fortuna di fare un lavoro che ho scelto. Assieme alle conoscenze unisce il cuore in quel determinato istante nella creazione. L'unione tra dei saperi che si sono tramandati. La possibilità di esprimere, rappresentare e divulgare. La trasformazione di un pensiero che poi diventa un oggetto reale. Poter esprimere quello che mi piace realizzare. Serve sacrificio, una impossibilità di non fare quello che si fa. L'espressione più tangibile della cultura isolana. È passione. L'artigianato è qualcosa di unico. Portare avanti con forza la propria voce. Regalare un pezzo unico a chi lo va a acquistare. È qualcosa che nasce dalla pancia. Una totale disillusione sulla bellezza e sulla ricchezza culturale che può avere questo lavoro. Un artigiano è un po' un acrobata. Un modo di regalare un'emozione. L'artigiano elabora un'emozione. Ricordarsi quelle che sono le tradizioni nostre. Non è semplice fare l'artigiano. Trovare un po' delle risposte ai problemi che si hanno. Avere una grande passione per quello che si fa. Io mi farò un laboratorio e da lì nessuno mi ha fatto cambiare idea. Le nostre emozioni e anche la nostra cultura. Uno stile di vita essere artigiano. Fa parte del nostro patrimonio culturale. Lavorare soprattutto col cuore. Una storia che sia solo nostra. Passione, rinuncia, sacrifici, tanti sacrifici. Trova una persona che lunedì va a lavorare felice. Io sono felice. È un vanto e un privilegio poter essere artigiani. Posso dire di esserlo stato sempre, di essere nata così. E anche combattere a mani nude. Pensare, progettare e realizzare. È il lavoro del passato ed è il lavoro del futuro. Creare prodotti di qualità. L'artigiano è un uomo molto fortunato. Anche molto sfigato comunque.